partiti in vantaggio elettri poppy davanti a carol bull drive rambo rio black ranzo noop super test shizker boha e mamat all'inizio della curva passa rio black davanti a rambo ranzo noop elettri poppy carol bull drive super test shizker boha e mamat poco prima dell'ingresso in vantaggio rio black davanti a rambo ranzo noop ed elettri poppy i cavalli entrano in dirittura con rio black in vantaggio lungo la corda davanti a rambo ranzo noop elettri poppy super test carol bull drive mamat e shizker boha e sempre in vantaggio lungo la corda rio black davanti a rambo e carol bull drive a centro pista super test con più all'esterno mamat seguono shizker boha ranzo noop ed elettri poppy passa carol bull drive davanti a rambo elettri poppy shizker boha super test e in vantaggio carol bull drive davanti a shizker boha rimbo elettri poppy resiste carol bull drive davanti a shizker boha rimbo davanti a shizker boha un desetri Grazie. Grazie.